Ciao a tutti amici della bilancia, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami bilancia e le tendenze energetiche disponibili per il lavoro e l'economia del secondo semestre 2026. Luna e Papa, ragazzi. Devo dire che potrebbe esserci qualche situazione legata al passato che, o legata a qualche sogno, perché la Luna fa anche riferimento ai sogni, che potrebbe venire a galla, potrebbe essere affrontata, potrebbe essere mediata, potrebbe anche essere una mediazione con qualche tema del passato. Per qualcuno qui ci vedo cause legali non risolte o cose per lo stile. Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Sono valide per segno solare, segno lunare e ascendente, e per chi volesse una consulenza personalizzata con me mi può contattare via mail, oppure sotto nella descrizione del video trovate il numero di telefono, link alla pagina web, link al percorso di crescita nella sezione degli abbonati, link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al videocorso di tarocchi intuitivi di livello intermedio. Bene, ok. 6 di coppe, gli amanti. Abbiamo la stella. Abbiamo il 6 di spade, il 9 di bastoni, il fante di spade, e terminiamo con il re di pentacoli. Bene ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo l'andamento del periodo, poi farò gli esempi per i disoccupati, gli occupati, gli autonomi, il denaro, eccetera. In un secondo momento andiamo a vedere una scansione temporale degli eventi, quindi di quello che vi dirò qui cercherò di dirvi quando potenzialmente potrebbe succedere. Tenete presente che questa è l'ultima di 4 letture per il 2026 che ho già pubblicato, le trovate già tutte online nella playlist dell'oroscopo annuale stagionale. C'è quella generale, quella spirituale e quella sull'amore e le relazioni. Partiamo da questo 6 di coppe. Temperanza. C'è come da risanare una situazione del passato qui. Vi dirò, per qualcuno potrebbe essere, guardate, cavaliere di coppe e 2 di coppe. Per qualcuno potrebbe essere un fratello, un cugino, una questione di eredità, una questione per qualcuno potrebbe anche essere tra partner. La sento un po' come un'offerta di pace, siccome qui abbiamo il Papa e qui abbiamo un 2 di coppe che entrambe parlano di trovare un punto di incontro. Io ho come la sensazione che nel prossimo semestre potrebbe risanarsi qualche situazione con eventualmente qualche parente, qualche persona con la quale siete cresciuti insieme, perché comunque è un 6 di coppe. Andiamo a vedere gli amanti. 4 di pentacoli,
3 di coppe amanti al contrario. Non so, sembra quasi che dobbiate fare una scelta, perché qui effettivamente abbiamo un cavaliere di coppe, quindi potrebbe essere che questa persona o con la quale siete cresciuti insieme o questo parente, insomma, identificate voi chi è questa persona, potrebbe farvi una proposta. Per qualcuno il 2 di coppe può essere una proposta di collaborazione, per qualcun altro è una situazione del passato da risolvere, da mediare e comunque potrebbe arrivare una proposta. E qui con la carta degli amanti sento che qualcuno di voi potrebbe essere messo davanti al dover effettuare una scelta. C'è qualche cosa con questo 4 di pentacoli che non volete cedere, che non volete lasciare. Di solito è una carta che ci parla di attaccamento. Andiamo a vedere la stella. Asso di coppe matto. C'è come un nuovo desiderio qui, un nuovo punto di arrivo, un nuovo percorso da intraprendere. Abbiamo anche poi un 6 di spade. Può essere quello che si sviluppa dopo questa proposta. Andiamo a vedere il 6 di spade. Perché 6 di spade è una carta che ci dice di 5 di coppe, di allontanarsi dai pensieri negativi, dalle credenze limitanti. 5 di coppe e 8 di bastoni. Potreste avere come qualche senso di colpa, qualche pentimento, qualche rammarico, qualche senso di vuoto, di insoddisfazione personale che non comunicherete con questo 8 di bastoni e quindi qualcuno di voi potrebbe decidere di muoversi, di spostarsi, di iniziare a valutare altre alternative. Ho un po' come l'idea che vi terrete dentro questa specie di sofferenza. A qualcuno di voi potrebbe mancare la parte divertente. Mi viene proprio da dire della vita in generale, soprattutto se quello che vi propongono potrebbe essere un progetto divertente, per esempio, da monetizzare e quindi essere lì come potrebbero esserci come delle paure qui, la paura di pentirsi, di fare qualche passo sbagliato, perché comunque qui il desiderio, il sogno è grande, potrebbe essere anche un sogno di infanzia che avete avuto e qui tra l'asso di coppe e il matto potrebbe esserci un po' di impulsività. Normalmente con la stella è un po' una cosa che succede per destino o comunque si è un po' guidati, no? La stella come carta nei tarocchi rappresenta la stella polare, quindi che era il polo nord, no? O il nord per i re magi. Anche per i navigatori, sì. Non so perché mi sono venuti in mente i re magi adesso. Comunque. Andiamo al 9 di bastoni. 10 di coppe stella nuovamente, ragazzi. Io sento che è come se potesse tornare qualche cosa del passato. Non è che sia negativo, però è come se adesso ci fosse la possibilità di risolverlo, di tirare fuori questo 5 di coppe che vi attanaglia, che avete taciuto, e di iniziare come a muovervi verso quello che volete. Io credo che qualcuno pensi di non essere destinato a lavorare in gruppo, perché anche qui vedo la carta del gruppo che è a testa in giù. Un discorso è in due, che comunque è già un gruppo. Un discorso è un 3 o un 10 di coppe. Fatemi sapere se vi risuona. Sapete,
mi, mi, come, mi fa senso, no, mi fa un senso. Ha un senso per me vedendo il Papa perché il Papa è l'archetipo del maestro. Quindi vi dico che qui per qualcuno di voi potrebbe esserci come questa proposta magari di diventare insegnanti, di iniziare a seguire dei gruppi, di evolvervi, di inseguire o meglio realizzare un sogno che avete sempre avuto. Andiamo a vedere il fante di spade, fatemi sapere questo sogno qual è. Abbiamo un 6 di pentacoli, il sogno potrebbe anche essere, per esempio, semplicemente riuscire a risolvere le questioni familiari senza prendersi per i capelli, che già è tanta roba. Andiamo a vedere anche il re di pentacoli. Allora, per il fante di spade, 6 di pentacoli, 2 di pentacoli. E per il re di pentacoli abbiamo un fante di pentacoli e un 5 di bastoni. Ok, sento che in qualche modo andrete cercando l'equilibrio, applicandovi piano piano ad ogni singolo cambio che andrete facendo con questo 6 di spade. Ogni piccolo spostamento sarà osservato e poi consolidato. Se così funziona va bene, ok, da qui in avanti faccio così. Se così non funziona, cambio. Ok, andiamo a vedere settore per settore. Partiamo da chi è disoccupato. Allora, io sento alleanze, sento anche la possibilità di poter iniziare a lavorare con queste carte. Quello che mi viene da dire, vedendo un po' tutta la parte iniziale, è che potrebbe essere un lavoro che avete già fatto, un titolare dal quale che vi ha già assunto, è come se fosse un revival di un vecchio lavoro. Ed essendoci la luna potrebbe essere proprio tanto vecchio, c'è anche un 6 di coppe, quindi... Oppure potrebbe essere qualcosa che ha più a che vedere con il vostro sogno, con i vostri desideri, con le vostre attitudini, con le vostre doti, con quello che vi piace fare. E quindi qui ci potrebbe essere come una proposta che però io ho la sensazione che voi vogliate fare le cose da soli, non abbiate voglia di seguire gruppi o di lavorare in gruppi. Non vedo carte di qualcuno che si stufa e dice, boh, basta, non riesco a trovare come dipendente, apro la partita IVA. No, questo no. Però, non lo so, è come se preferiste i lavori individuali. C'è un 6 di pentacoli comunque, qualche accordo più o meno duraturo potrebbe arrivare, potrebbe essere un part-time o potrebbe essere un lavoro su turni. Devo dire che ho la sensazione con questo re di pentacoli alla fine che potrebbe, insomma, darvi una certa tranquillità per un buon periodo. Anche perché qui la carta di base è il Papa, quindi sì, ci potrebbe essere proprio un contratto nel lungo periodo. Per quello che riguarda le persone che sono occupate, dunque vi dirò, ma qui vi invito ad andare a vedere anche le previsioni della bilancia sull'amore. Hanno la copertina fucsia, però ho come la sensazione che potrebbe nascere una storia d'amore in un ambiente lavorativo, dove vorreste con tutte le vostre forze lasciarvi andare, però sento che agirete con maestria, cioè nel senso metterete le giuste barriere a questa persona, alla situazione,
Diciamo che vi prenderete un po' il tempo per vedere se effettivamente può essere una versione romantica la vostra conoscenza. Ora, al di là di questa parentesi, per chi fosse occupato, allora, vedo che qualcuno di voi ha voglia di essere trasferito o avrebbe voglia di fare altro. E vi dico che potreste anche raggiungerlo, secondo me, soprattutto se si tratta di qualche cosa che potete gestire da soli. Potrebbe anche essere un lavoro a domicilio, qualche cosa da dover fare in altre aziende e quindi un po' più solitario come lavoro. Per le persone che sono autonome, io credo che potreste entrare come in una collaborazione con qualcuno, era un po' quello che vi dicevo all'inizio, 2 sì, 3 sono troppi, 10 non ne parliamo. Ehm, per cui vi sento un po' come in una fase di scelta, scelgo o non scelgo di accettare questa proposta, questa offerta. Io preferirei stare da solo, lavorare da sola, farmi le mie ore, i miei clienti, la mia routine, le mie regole. Però io sento che qualche tipo di accordo verrà preso, ma metterete i paletti, cioè spiegherete chiaramente come volete lavorare voi, quali sono le politiche aziendali o cose per lo stile e si faranno come degli accordi e vi dirò, avendo anche il 2 di pentacoli, sono accordi flessibili, cioè ho come la sensazione che sarà talmente, come vi posso dire? È come se le intenzioni fossero talmente buone da ambedue le parti che sarete in grado di dire l'accordo principale è questo, ma se succedesse X cosa abbiamo l'alternativa B. E qual è l'alternativa B? E si sceglie insieme anche l'alternativa B. E vi sento come un po' monitorare questa situazione per vedere se funziona o no. Se parliamo di progetti, allora, se sono progetti che già avete e che già non stanno andando bene, qui le carte vi dicono di, allora, da un lato mediare, ok? Cioè, non va esattamente come volete voi, provate a incontrare di più l'approvazione del pubblico, dei follower, di chi è dall'altra parte del progetto. Se per esempio il progetto, vi faccio un esempio perché mi è venuto così, fosse un camper, fosse un mezzo di trasporto che state ristrutturando, che un qualche tipo di, non lo so, modifica che state facendo, quindi è un oggetto, la mediazione potrebbe essere tra il lavorarci su e il riposare, ok? Però ho come la sensazione che dobbiate trovare una via di mezzo tra, tra una cosa e un'altra. E soprattutto anche la sensazione che vi dicano un po' di non dare troppo peso ai dettagli, ok? Per quello che riguarda i soldi, lo sento un buon periodo, cari amici della bilancia. Sinceramente, sia che siano i soldi che andrete a guadagnare, sia che siano i soldi che avete già magari investito o che avete risparmiato, sento che c'è un buon potenziale, se non di crescita, perché la vedo la crescita, però se voi per i vostri standard quella non è crescita, ipotesi perché è troppo poco rispetto alle vostre aspettative, diciamo che perlomeno c'è una sorta di linearità. Quindi ho l'idea che potrete togliervi qualche sfizio in più in questo periodo. Ok, e che altro? Niente, andiamo a vedere mese per mese come si sviluppano le energie.
Allora, qui abbiamo un 5 di bastoni, un cavaliere di coppe, che avete appena nella riga sopra, re di bastoni, 7 di coppe, sette di spade e fante di coppe. Bene, allora qui è semplice, abbiamo luglio, agosto, settembre, ottobre, novembre e dicembre. Partiamo da questo 5 di bastoni. Abbiamo un 3 di bastoni. È come se a luglio faceste fatica. E 7 di pentacoli. Fatica a progredire, fatica ad andare avanti, fatica a guardare al futuro con ottimismo, ma fatica fisica. Infatti poi qui avete anche il 9 di bastoni, che parla proprio di una stanchezza fisica. È come se qualcuno di voi avesse bisogno proprio di prendersi una pausa, di ferie, di... non so, come l'idea che abbiate bisogno di lasciare andare un attimo certe cose, ecco. Ok, andiamo a vedere il cavaliere di coppe, giustizia imperatrice. Io sento che qui potrebbe esserci questa figura, quello che vedevamo qua, che per qualcuno potrebbe essere una madre con la carta dell'imperatrice, o una figura vicino a voi con un atteggiamento materno. Non lo so, come la sensazione che arrivi, perché anche qui abbiamo la temperanza. Nei mazzi tradizionali è raffigurata con un angelo, con le ali, scusate, che rappresenta un angelo. E la giustizia mi viene un po' in mente la stessa cosa. Anche gli amanti nei tarocchi tradizionali sono raffigurati con un angelo. Per qualcuno è una mamma trascesa, io sento, che vi sta in qualche modo aiutando. Per qualcun altro è questa figura reale che vi sta dando l'occasione di uscire da questa luna, da questo passato. C'è una guarigione in atto qui, ragazzi, e secondo me è di tipo spirituale. Andiamo a vedere il re di bastoni. Nove di pentacoli e imperatore. Allora, guardate, sento che potrebbero farvi questa offerta di cui parlavo qui giusto ad agosto, e agosto secondo me sarà anche un momento dove valuterete che cosa volete fare, quali sono i vostri desideri, che cosa vi manca, dove non volete che gli altri intervengano o dove non volete cedere. E a settembre vi dico re di bastoni, 9 di pentacoli e imperatore. Qui secondo me potrebbe essere l'inizio di quel lavoro di cui parlavamo prima, potrebbe essere una nuova stabilità, un nuovo ruolo che finalmente secondo me deciderete di assumere. Ora andiamo a vedere il 7 di coppe a ottobre, perché è come se si aprissero delle possibilità, delle idee. Anche qui potrebbe essere un momento di rivalutazione per qualcuno. Fante di pentacoli e 3 di spade. Ho l'idea che la prenderete un bel po' seriamente questa nuova situazione, che sarete ligi al dovere,
proprio perché avete questo 7 di coppe in testa. A ottobre è come se vi si aprisse la vista. Andiamo a vedere il 7 di spade. Abbiamo il 9 di pentacoli. 9 di coppe era questo. 9 di pentacoli e 2 di pentacoli. Ho come l'idea con questo 7 di spade che qualcuno di voi a novembre possa un po' sopravvalutare qualcosa. Avendo solo pentacoli potrebbe essere la situazione patrimoniale. Se avete degli investimenti potrebbero salire e scendere e magari avere delle aspettative un po' troppo alte riguardo ai guadagni. Attenzione perché con un 7 di spade potrebbero esserci dei furti a novembre. Qualcuno che cerca di fregarvi. Diciamo denaro perché le due carte sotto sono denari, però non necessariamente, potrebbe essere anche rubarvi delle idee, magari una di queste 7 coppe che avete. Potrebbe essere il rubare delle strumentazioni, dei clienti, piuttosto che del tempo. Andiamo a vedere il fante di coppe. È per quello secondo me che avete questo fante di spade. Sapete, nel caso fosse una collaborazione, come vi avevo detto un po' prima, c'è come questa assunzione di un nuovo ruolo e lo studio, io sento, delle possibilità che ci sono. E c'è come un tenere sott'occhio questo nuovo contratto, questo nuovo accordo, potrebbe anche essere un nuovo collega o per qualcuno un nuovo apprendista. Andiamo a vedere il fante di coppe. Quattro di coppe, 2 di coppe, forza. Guardate, io ho come l'idea che se fosse una nuova collaborazione, una nuova persona all'interno del posto dove lavorate, potreste rendervi conto che la persona, o comunque diciamo che verso novembre potrebbero esserci come delle ambiguità, mettiamola così. Ma io sento che risolverete la cosa come dei maestri spirituali in quanto avete il Papa. Perché? Perché cercherete più che tutto, con forza morale, forza di volontà, facendo finta di chiudere un occhio, di cercare un punto di incontro con questa persona. E rivedo di nuovo qui quel tema, cercare il punto di incontro, cercare di risanare, eventualmente, considerata la temperanza qui, questa relazione, questo rapporto, questo lavoro. Fatemi sapere poi come vi risuona, ragazzi, nei commenti. Andiamo a vedere un oracolo. Diciamo che verso settembre potrei vedere o l'inizio di quel nuovo ruolo, l'inizio di un lavoro, piuttosto che l'inizio di questa collaborazione o reinizio. Guarda il lato buono di tutte le cose. E qui abbiamo, questo è un giorno dedicato unicamente all'ottimismo. Succeda quel che succeda, il tuo compito consisterà nel vedere solo le qualità positive. L'obiettivo: poni in pratica il potere del pensiero positivo. Cari amici della bilancia, questo è quello che avevo per voi, spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato spunti di riflessione interessanti, fatemelo sapere nei commenti.
Sostenete il canale con un like, un hype, l'iscrizione o la condivisione del video. Per chi volesse iniziare un percorso di crescita con me mi potete contattare via mail oppure vi potete abbonare al canale. In entrambi i casi andrò a trattare il tema delle credenze limitanti, ma nella sezione degli abbonamenti c'è tanto materiale in più di metafisica, di metamedicina, si parla di kundalini, di alto basso astrale, di come trascendere l'ego, si parla di chakra, di traumi, di come sviluppare i sensi psichici, insomma è un po' tutto quello che ho studiato e sto studiando in decenni di formazione personale e professionale. Quindi date un'occhiata ai titoli dei video così vi rendete conto più o meno di quello di cui si parla. Tenete presente che sono 5 playlist ma sono numerate dall'1 al 4 perché una è divisa in 2, 3A e 3B e andrebbero visti in ordine cronologico. Bene ragazzi, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!